Si stanno raccogliendo i cavalli dietro l'autostart per dare il via a questa quinta corsa del convegno. È il premio Cerotto, una dotazione di 3.410 euro e vede 10 cavalli che prenderanno tra un po' gli ordini dello starter per dare il via a questa corsa sul miglio, riservata a cavalli europei di 5 anni e oltre di categoria G. Leggiamo il campo dei partenti. Con il numero 1 c'è Ele Lamborghini con Alberto Di Chiara, con il numero 2 Amore Stecca Roberto Faticoni, con il numero 3 Concord Live Antonio Di Nardo, con il numero 4 Colorado Spring Nicoletta Ravaioli, col 5 Corcovado Filippo Monti, con il numero 6 Frank BF VP dell'Annunziata a chiudere i primi 6 che partono attaccati alla rete. In seconda fila abbiamo il numero 7 Eros Gad con Maria Laura Lonano, il numero 8 Empirio con Tommaso Gambino, il 9 Eva Bye Bye Roberto Vecchione, 10 è Fast Day Prav con Lucio Becchetti. Le quote sostengono Corcovado che parte dal numero 5 e anche Empirio che parte dal numero 8, e poi abbiamo attenzioni per Concord Live che parte con il numero 3 guidata da Antonio Di Nardo. La macchina ha completato il percorso della curva e ora davanti alle tribune lancia i concorrenti. Parte come atteso molto forte Corcovado e prende immediatamente la testa della corsa davanti a Concord Live, anch'esso partito piuttosto in maniera svelta, e dietro di loro Colorado Spring con il numero 4, e così c'è già un terzetto di cavalli che conducono con un parziale già in rallentamento che corrisponde per i primi 200 metri a un 14,7. Dal fondo del gruppo spunta già l'immagine di Eva Bye Bye, credo, numero 10, no, è Fast Day Prav che prova ad avanzare, a mettersi sui primi, ma senza aggredire particolarmente quelle che sono le prime posizioni, e quindi si arriva ai 400 metri in 29,9 con davanti a tutti Corcovado, poi dietro di lui abbiamo Concord Live, poi a destra Fast Day Prav che ha fatto questo primo spunto. Eccola che arriva Eva Bye Bye in terza ruota, quella che si aspettava prima, e ora è Eva Bye Bye che dopo 600 metri si butta decisamente sulla testa, e dopo 700 metri Eva Bye Bye ottiene il via libera per arrivare agli 800 metri davanti a tutti. 800 metri in un minuto, è una corsa mossa, ma Eva Bye Bye ha fatto quell'azione di sfondamento che probabilmente potrebbe avere cambiato l'assetto della corsa stessa. Eva Bye Bye ora prende un po' di vantaggio, un paio di lunghezze per Roberto Vecchione. Eva Bye Bye che se ne va 14,8 per i primi 1000 metri, quando prova a inseguire Corcovado ma sembra un po' in difficoltà. Alla sua destra c'è Fast Day Prav che prova a superarlo. Arriviamo agli ultimi 400 metri, 14,8 per la retta delle scuderie. Eva Bye Bye sembra onestamente aver inserito la sesta marcia e se ne va, prende distanza da tutto il gruppo, assolutamente è in possesso della corsa. Arrivano gli altri ma a lottare per la seconda posizione. Numero 1 Ele Lamborghini squalificato. 14,4 per la retta, e Roberto Vecchione si avvicina sempre più velocemente al palo dell'arrivo. Dietro prova a difendere la seconda posizione Corcovado, ma arriva Empirio e ancora più forte Concord Live, quindi vince in 13,9, un tempo assolutamente significativo, 1,58,4 per questi 1600 metri per la vittoria di Eva Bye Bye Roberto Vecchione. Per il raddoppio in giornata di Ciro Di Nardo, la proprietà è della signora Rosanova Aniello per questa femmina di 6 anni da Naglò e Utilla Bye Bye, che appunto si è portata a casa il premio di questa quinta corsa, la prima posizione. Vediamo dietro di lei, quindi primo il numero 9, secondo posto probabilmente per il numero 3, al terzo posto il numero 8, poi abbiamo il 5 e al quinto posto il numero 10.